A Porto Gruaro si inaugura un nuovo anno accademico con il record di 11 borse di studio consegnate ad altrettanti studenti e studentesse. Borse di studio che dimostrano nello specifico come il territorio sia affezionato all'università. I fondi, oltre 10.000 euro, infatti, arrivano da donazioni. Credo sia un'esemplificazione importante di quella che è la meritocrazia, nel senso che siamo ancora bisognosi di riconoscere che ci sono ancora tanti ragazzi che si impegnano e vogliono fare seriamente la professione e si riconoscono anche meritevoli di essere riconosciuti con delle borse di studio, ma apprezzati da chi le borse di studio le erogano, che sono associazioni, enti, istituzioni del territorio. 57 gli studenti immatricolati al primo anno, un centinaio complessivamente a frequentare il corso di laurea. Padova ha 19-20 adesso sedi decentrate, gran parte delle quali sono piccole sedi che risultano importanti per due motivi: da un lato per l'impegno dell'Ateneo di garantire anche in queste sedi i servizi e i diritti agli studenti che non possono studiare a Padova, dall'altro lato indicano l'importanza e la volontà dell'Ateneo nel permeare il territorio. Il corso di laurea fino ad ora ha laureato circa 750 infermieri, la maggior parte di loro ora lavora nelle strutture sanitarie e sociosanitarie del territorio. I professionisti che si formano in questo corso di laurea creato dall'Università di Padova con ASL 4 trovano culla qui per unirsi a noi nel percorso di assistenza ai non autosufficienti.